Musica Bentornati alla Let's Play di Wii Sports Resort Oggi affronteremo il Moto Surfing Che in inglese la modalità si chiama? Non lo ricordo più Perfetto Super Sporting Ecco, non penso sia quello Comunque Honda Slalom Questo gioco è molto divertente Power Cruise Power Cruise, ecco E allora metteremo un giocatore Semplicemente perché faremo uno Un percorso Lascio trollo lol Allora tipo io farò spiaggia Poi passerò a lui, farà laguna Aspetta, io voglio fare porticciolo Quindi tu, io, tu Allora inizi tu Vai Però io non sono abituato con Tra la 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 Eh sì, vabbè Questo è il caso Gioco che cambi Comunque Hai premuto i timbri Eeeh E' la prima volta che giochiamo a questo gioco No scherzo L'abbiamo giocato un po' per sbroccare tutti Solo per voi Per sbroccare tutti Tutte le tutte le mappe E siamo riusciti anche a scogliere L'abbiamo sblocato tutte E i comandi Praticamente dovete tenere il nunchuck E il telecomando Come fossero il volante di una moto Diciamo, col telecomando Nella mano destra accelerate Facendo proprio un colpetto così Con il Wii Motion Plus E tenete premuto A o B per accelerare Tu questi li hai premuto A o B? Ah, anch'io In tutt'ora ti direbbe B In realtà Poi qui c'è un'alternativa A E se è passato ovviamente nei per due Vi dà il doppio dei punti Come avrete anche capito Tu sei particolarmente concentrato Quindi non fiata Mi sa che hai fatto Quackaboy, si hai fatto un nuovo record, direi 200, guarda Cacchio, quasi 200 Poteva darmelo un mezzo in più Record Vedete che abbiamo già giocato entrambi A tutto Grazie, mi stai facendo credito New record E adesso cambiamo scenario E tocca a me Fare laguna Laguna secca Spiega a me questa E' un, vabbè, niente Una pista Pista Dove? P? Ok Non lo so dove Troppe domande Esatto Può lasciarti dire la tua Cavolata Esatto Concentrati, non parlare Giuro che l'ho anche battuto ogni tanto Al gioco No, no Ho vinto sempre io Ma stai a che fare In realtà perché io è da ieri Che ti gioco Mi sono esercitato un sacco Per questo momento Ma sto andando nella grotta anche qua Ah qua è tipo un resort Vedi che c'è le casette Lai là, merdoso Cos'è lo spia No, laguna Laguna Sì, sì È una laguna È tipo Venezia Di cavolo, così Sì, sì, sì Sì, sì, sì Sì, però torno Death, salto A che a destra Destra Destra, sinistra Non dirmi falsità Non è la destra Sì, nel senso Sì, sì Sì È strano Essere già allenati A fare sta cosa Di solito Nei video Facciamo sempre tutto Per la prima volta Io almeno Te sei già allenato Sto giro ci siamo preparati Ragazzi Volevamo fare bella figura Eh, ma l'ultima pista Non la sappiamo È vero L'ultima Ho fatto anche un record No Sì Prima abbiamo fatto Volevo schifo Tutto tuo Che bello Buona dicezza New record Eh, ma siamo Siamo migliorati molto È vero Forza di die Forza di giocare Cos'è questo? Faro, faro Faro? Ma in questo Quello sono bravo O in porto Mi sta venendo il dubbio Mi sa che era Porto è quello Con i salti Io ero bravo in questo Allora Vabbè Vediamo Perché qua Se è questo Quello in cui sono bravo A un certo punto C'è tipo uno slalom Che ti fa fare strappunti Se lo prendi bene Vediamo Non mi ricordo più No, non è quello di prima Cioè, è quell'altro Grazie Però stai andando molto bene Perfetto sto zitto Ogni volta che ci diciamo Che stiamo andando bene Volevo saltarlo E l'ho tentato Poi ho detto Mi hai fatto un punto Potevi anche Per fare un punto Potevi anche saltarlo Perfetto Si possono saltare Ovviamente Perdete i punti Di quel checkpoint Ma non è Non è troppo grave Piuttosto di Wow Questo era Hai finito anche Dando una curva Insaltata Mi sa che hai fatto un record Anche Può essere Si, avevamo fatto poco Vabbè Incommentabile Siamo strammigliorati Aspetta Aspetta È un nuovo record Dai hai coperto È un nuovo record Bene Ora tocca a Ma quindi a chi tockerà Fare quella nuova È a te Che palla Eh lo volevo fare io Ma tu Mi hai detto No la voglio fare io No io volevo fare questa Porticciolo Ah Però sto zitto Perché se dico che ero bravo qua Adesso farò schifo Ovviamente Ero brain Fa culo Ho perso il turbo Non dovete farlo Prima del via Sennò ve lo fa perdere Eh Devo saltarlo Beh Tre punti Basta che adesso vai sparata Invece Si molla la sedia Che sta scendendo da sola Io non posso vivere così Fate una colletta Per comprarmi Una nuova sedia Della scrivania Per favore Era qua Lo slanno Sì era qua Dove ero andato bene Prima E non adesso Ah Perché Si era qua Sì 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 Curva Curva E qua tipo Dovreste prendere Uno slancio Così Mamma Almeno questo Sono riuscito a farlo vedere Allora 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 Regoliamo We motion Vediamo che mi fermo un attimo Esatto Adesso Ecco adesso è regolato Bene Poi evitiamo la barca Senza volerlo Con calma 1.3 Esatto Vabbè Giuro che prima Ho fatto di più Non è schifoso Vai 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 Fai anche questo Fai anche questo Vai Wow Dai a meno La soddisfazione Di farli entrambi Ho fatto schifo Quei punti Però Perché vedrete adesso Quanto abbiamo fatto Prima noi Vedete Chilo ha fatto 138 Ma io ho fatto 137,9 Quindi Anch'io me l'ero cavata bene Prima Che ho fatto Scendere Ma che tristezza Vai tocca a te È il tour Questo è molto Molto bello Questo scenario È la grotta La cavern E qua Beh io in questa qua Facevo schifo Qua sei bravo tu Non ho mica visto il cilindro C'è il cilindro Certo Il cilindro Non so più che questo cilindro Vabbè Abbiamo capito Anche se la forma era sbagliata Poi prendilo di rimbalzo qua Riuscendo dalla grotta Vabbè Ma ti stai impegnando Per mancarli Oppure Non lo faccio apposto Anche senza il rimbalzo Ma no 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 Che nervoso Mamma mia Vabbè Vabbè Ti sei impegnato Per mancarli tutti Vediamo Non mi ricordo Qual era Sicuramente il record Non è 169 Ah il record per me Ok Però era vicino Al suo record Che ha fatto lui Mi hai fatto salire Almeno Dopo una piccola ricaduta E adesso pronti a Pronti a Il nuovo Scenario Che vedete Scritto nuovo Perché non l'abbiamo ancora fatto Ed è scogliera Sì Sappiamo anche Come si dice In inglese Guardate che bravo Perché vabbè Non diciamo Perché usiamo i trucchi In realtà Esatto A me è sembra Iguali altri Come scenario Ma c'è un salto Che sfiga C'è Però dai Wow C'è pieno di questi saltini Qua adesso Dai ragazzi Io ci provo Ma sono tutti così Quasi Anche questo Comunque Comunque vada Ragazzi Sarà un record Giusto Che vita triste Buono Dov'è Venete dritto là Adesso lo vedo Comunque Com'è che si chiamava Scogliera Sì Dove lo vedi la scogliera Sto me lo sto chiedendo anch'io Wow Vabbè questo non lo prendo Ma c'è Bisogna essere proprio Bastardo Vabbè È finito La scogliera Dov'era Eccola lì Dietro Sì Vabbè Non mi dice neanche Vabbè È un record In ogni caso Però adesso Sarebbe Secondo me Sarebbe giusto Sarebbe giusto Che lo provassi Anche tu Non abbiamo Un'altra modalità Da fare Tieni Adesso Devi far vedere Che sei più bravo Di me Mi batti Capito Perché mi hai condannato Adesso Giochi L'inferno Dov'è la scogliera È lì È dietro È una scogliera È una scogliera Cos'è una scogliera Definiamo Scogliera Perfetto Inizio già a vedere Il tuo declinio Tutte le tue belle figure Le bruci In questo video Devo aspettare A parlare Forse Ok Scherzone Devi darlo all'ultimo Il turno Sennò non ti sfrutta bene Sono anche leale Ti do anche i consigli Beh io ho fatto 119 E tutte le carte Per battermi Mamma Fai la tripletta È una nuova È un nuovo record Quanto mi rincuora A sentire questa cosa Esci Bene Adesso facciamo La seconda modalità Che c'era Quanti La seconda modalità Che era Onda in corsa Viene già l'ansia Attraversa gli anelli Uno dopo l'altro E cerca di tagliare Treguardo per primo È proprio una gara Questa non l'abbiamo fatta Perché ovviamente Bisogna farla in due Quindi la facciamo Collegati Ok Al tuo Qua mi sa che Va a fine che ci veniamo Ma che secondo Ma spero che sia No Vabbè Facciamo questi Come si dice Le mappe sono uguali Quindi Facciamo Faremo solo le prime tre Ma spero siano diversi gli anelli Non è che dobbiamo andare nello stesso Madonna Stai là Anche sono gli stessi Levati infame Che infame Oddio Ma conta il primo che li passa Secondo me se non li passi Ti penalizza a secondi Eh no Perché io li sto passando Ma non mi fa nessun rumorino Allora io vado direttamente Se con quello dopo Ma sei cinque chilometri Davanti a me È troppo avanti Io sono fuori dal tracciato Intanto Comunque se vai fuori dal tracciato E non rientri Un tanto di secondi Mi sa che ti squalificava Sì? Sì ma guarda che una volta che passi affondano Quindi vuol dire che Non so quanto mi hai battuto Ma cinquecento a zero Ma non è a punti Non è a punti È primo che arriva vince Fine Tu devi passare gli anelli Tu devi passare gli anelli Per fare il percorso Non serve passare gli anelli Quindi Sì Prova a non passarli Vediamo che succede Io non sono passato tutto il tempo Perché una volta che passi tu Affondano Sì? Sì Per quello che non posso passare Prova a non passarli Beh io provo a non passarli Vediamo che succede Sì però non è bello Perché una volta che tu sei davanti Non riesco più a riprenderti Poi allora fa un culo Eh allora uno va solo che dritto Eeeh Eh io so quello che stavo facendo Ma Ed io li passo ma non mi fa neanche Oh Oh Ostardo Ma non posso essere sempre così sto Porto io Ma su me il mio non accelera Va piano Ma te lascio Che sei costantemente davanti Ciao Ah L'ha dato a me Oddio no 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 Vedi Se fai i tu Se fai i fuori dal tracciato Ti c'è tre Due Uno Oh no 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 Aiuto aiuto Ok Non ci credo Ma ti ha fatto affondare Ho provato a saltarlo E mi ha detto Segui l'ordine corretto Mi ha rimesso Ma va Giuro Vai là Merdoso Forse conta chi ne passa di più Ti ho superato la fine Ma dice Non capisco Non capisco Eh si perché io non posso Allora Il primo che lo passa Poi tu Puoi anche passare fuori Solo quello che è davanti Deve seguirli Capi Non mi piace questa modalità Neanche a me Non la capisco Cioè Il primo Deve passare sotto gli anelli Quello che è davanti Quell'altro dietro Può anche non passarci sotto Però se il primo non lo passa Viene girato fuori E quindi automaticamente Quello che diventa Prima Deve passarci sotto Capi Sì Anche quello che dice Facciamo il terzo Coso Per Si c'è scrupolo Ma Profondamente Deluso Da questa modalità Madonna Saluta Dai vai Stai là Bastardo Ah sto guardando Sopra io No Eh sei sopra tu Eh Sei sopra No sto guardando sotto Scusa Ma una curiosità Tu aspetti di avere il turbo pieno Eh si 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 Eh cosa sbaglio Aspetto che sia rosso Viola Cacchio Eh Ho mai avuto Nessuno l'ha seguito Mi hanno affondato Colpiti e affondati Prendilo tu Vidi che ti ha salvato Adesso Si perchè tu l'hai preso All'ultimo E l'ho preso Non ha molto senso Secondo me Uno più pirla di quell'altro Esatto Ogni volta faccio sto gioco Non metto l'ora di vedere Il coso finale Cosa tu che ti dice Vittorio No il cerchio finale No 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 Vabbè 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 Eh potremmo farlo meglio O potremmo non farlo Vabbè Non fa la sta modalità No Dovemmo fare una modalità Vedrai Vedrai il prossimo Il canoing Carottaggio Non voglio neanche pensarci No Di per sé Diciamo Facciamo la recensione Allora Beh Non male Cioè a me piace l'idea della moto Però la modalità in due Posso dire che non mi è piaciuta Tu cosa pensi Mi è piaciuta perchè ho vinto e basta Vabbè Non vale Perché Sì è un po' O togli gli anelli Fai solo una gara libera Allora ha senso E ci sono Gli anelli Cosa servono Il primo deve farli Secondo no Vabbè Comunque Detto ciò Nella prossima parte Affronteremo il canottaggio E lì Prevedo già Mezzo già Togli a Mila Fail Probe che sto già sudando E grazie per la visione Come al solito Fate ciò che volete Piace Mi piace Vabbè Fate quello che Ciao Canottaggio Alla prossima Alla prossima Alla prossima Alla prossima